masha e orso le emozioni che gioia c'è un'emozione che riempie il cuore il suo nome è gioia ed è un vero splendore masha te lo dimostrerà con tanti momenti di felicità una volta l'anno c'è un giorno radioso che rende il mondo meraviglioso amici e parenti gli auguri ti fanno hai già capito è il tuo compleanno con la musica e la danza il buon umore riempie la stanza scatena il tuo spirito ballerino per divertirti fino al mattino la natura è così bella che ogni pensiero brutto cancella basta sdraiarsi col naso all'insù ammirare le nuvole e il cielo blu il risveglio è una dolcezza quando il sole ti accarezza basta poco per dare il via alla giornata con allegria insieme alla gioia va a braccetto un sentimento chiamato affetto quando è forte si dice amore e dona alla vita allegria e calore berretto zaino merenda e non scordarti della tenda con la gita fuori porta di buon umore farai scorta far merenda in compagnia è la cosa più bella che ci sia tutti i momenti sono felici se ripassi insieme agli amici è una festa assai speciale quella del giorno di natale scartare i regali ti fa contento e stare insieme è un divertimento mascia e orso sono contenti se fanno giochi divertenti scacchi corse caccia il tesoro ogni momento è felice insieme con loro lo sai che i sorrisi sono contagiosi regalano agli altri pensieri gioiosi a volte capitano momenti brutti ma finiscono prima se sorridono tutti fine